Vita io non mi ci sento nato, non voglio lavorare, mi sono spiegato, ho bisogno spregarci altre parole, a digiuno soffia con le staiole, e dopo che ho bevuto e ho mangiato, tutto il mio gusto che sta lì intraiato, tutto il modello che c'è da il sole. L'uccello e le coglioni. Grazie! Avete sentito il sondaggio che hanno fatto stamattina? No, quale? Non devono fare questo sondaggio. Il sondaggio l'ha fatto le ragazze da 20 a 30 anni e hanno domandato: fareste l'amore con Berlusconi, o presidente anzi, e il 33% ha risposto sì, il 77% ha risposto ancora. Necessaria, figli miei cari,
state bene attenti, sovrani in allegria, sono brutti esempi. Chi ride cosa fa? Mostra i denti. Adesso torniamo un attimo ai sonetti di Giuseppe Gioachino Belli. Questa è una canzone che parla di vino e di un vino delle parti di Montefiascone molto famoso, un vino che si chiama Est, non so se ne avete mai sentito parlare. Questo vino deve il suo nome a una storia che è diventata leggendaria, che si è svolta intorno al 1100 circa, appunto dalle parti di Montefiascone. Praticamente c'era un vescovo tedesco che doveva andare a Roma al Vaticano, non so per fare cosa, era un grande amante del vino, del buon bere, per cui si faceva anticipare durante i suoi viaggi da una specie di fattorino che faceva una specie di verifica in giro per le osterie in cui poi avrebbe alloggiato il vescovo, e dove vedeva che in un'osteria c'era il vino buono segnava con il gesso sulla porta dell'osteria la scritta Est, che significa qui c'è il vino buono. Poi il giorno dopo il vescovo passava, vedeva la scritta, dormiva lì e beveva il vino. Ebbene, questo fattorino una sera dalle parti di Montefiascone entra in un'osteria e trova un vino bianco come non l'aveva mai bevuto prima, e per essere chiaro ha scritto con il gesso sulla porta dell'osteria Est, ossia qui proprio il vino buono c'è, ma ce n'è di buono veramente. Il giorno dopo il vescovo è andato lì, ha visto la scritta, è entrato, ha bevuto il vino, gli è piaciuto moltissimo, ne ha bevuto così tanto che ci è rimasto secco. Ebbene, da quel giorno a Montefiascone viene prodotto un vino che si chiama Est, e ancora oggi lo trovate in giro per enoteche e supermercati. Questa canzone parla di questo vino e si chiama, e del vino in generale, si chiama Ervino. Il vino è sempre vino, lo tu guarda, in dove vuoi trovare più meglio cosa, ma guarda qui sì che colore guarda, non pare un'ambra senza un fir de posa, questo ti ridà forza, ti riscarda, te fa pieni la voglia d'essere sposa. E va si mangi in acqua e a lombarda, un goccetto e arriva in bocca odorosa. Asciutto dolce tornarello, solo col pane in zuppe sia sincero, te se gonfa lo stomaco al cervello, è buono bianco, è buono rosso e nero, de genzano, torpedo, vignanello, ma
Dico, a proposito, ma che c'è, un po' di vino? Finito tutto. Ragazzi, al bar, per favore, se si potesse avere una bottiglia di vino sul palco. Per scopo illustrativo. Questa che viene è una breve ma intensa meditazione sul senso della vita e della morte. Il caffettiere Fisolofo. L'uomini di sto mondo sono gli stessi che vaghi di caffè nel macinino. Uno prima, uno dopo e un altro appresso. Tutti quanti però vanno a un destino. Spesso mutano sito. E caccia spesso il vago grosso e il vago piccinino. E si incarsino tutti in su l'ingresso del ferro che li sfragna in polverino. E l'uomini a così vive nel mondo mistigati per mano della sorte, che se li gira tutti intorno, intorno, e muovendosi ognuno piano o forte, senza capirlo mai, caleno a fondo per cascarne la gola della morte. Lo stesso sonetto, uno dei nostri preferiti, ve lo mettiamo in musica. L'uomini di sto mondo sono gli stessi che paghi di caffè nel macinino, che uno prima, uno dopo, un altro presso, tutti quanti provano un destino. Spesso mutano si di caccia spesso, il vago grosso e il vago piccinino, e si incarzano tutti in sull'ingresso del ferro che li spagna in polverino. E l'uomini così vivono al mondo, misticati per mano della sorte, che se li gira tutti intorno intorno, e muovendosi ognuno pianoforte, senza capirlo mai, calino a fuori. Nella gola della morte. Il letto va a ripetere.
Io so che appena ci ho steso le gambe, dico sempre signore da ringrazio. E poi non trovo mai l'ora d'arzambe. Per letto Questo pezzo si intitola Er mostro de natura. Er mostro de natura,
er mostro de natura, er mostro de natura. Che poi che seguitassi andrà le campane, ci vanno Sor Mattia per quel padocco. Lo senti Dio credere nell'imbocco, ma fregherò perché io che c'è lo cane. Dimmi brucia quando mi tocco, se tanto il companatico corbane, qua siamo alla vigilia di San Rocco. Non sentiti di uccelli in vita mia, ma quando mi entro un corpo per dottore, mi ci fece strilla Gesù Maria, Madonna mia del Carmine che orrore. Cosa ti faccio insatto e scappa via, ma non mi frega più sto monsignore. Ma non me frega più sto monsignore, ma non me frega più sto monsignore. È il mostro della natura! Faccio un sarto e scappa via, ma non me frega più sto monsignore. No, non me frega più sto monsignore. No, non me frega più sto monsignore. Grazie. Rimaniamo decisamente sul tema. Il protagonista del prossimo segmento è ancora un prelato, per l'esattezza un confessore, che ha a che fare con una ragazza che definirei una educanda. Vediamo come la educherà. Maurizio Mosetti sul palco, er confessore. Padre, dite il confiteor. L'ho detto. L'atto di contrizione? Già l'ho fatto. Avanti allora. Ho detto cazzo matto a mio marito e gli ho alzato un grossetto. Poi? Appena la pila che mi ruppe il gatto, gli disse fuori di me: sì, maledetto, è creatura di Dio. C'è altro? Tratto un giovenotto e ci sono ido a letto. E lì cos'è successo? Un po' di tutto. Cioè? Sempre mi immagino pel dritto. Pure riverso. Oh, che peccato brutto. Dunque, in causa di questo giovanotto, tornate figlia con cuore trafitto, domani a casa mia verso le 8.
rimaniamo sul tema carnale con un sonetto intitolato L'inciciature. Che se tu freggi sciupi, strusci e sciatti, che so tagliera di zeppa da secco, ogni botta per Cristo andava al lecco, soffiamio tutte e due come due gatti, l'occhio in vetri di peggio degli matti, sempre pelo con pelo, becca becco, via e non vieni, fa e via, e che non è che tagli e spigni in carca, stringi e sbatti, un po' più che durava sta mio grassi, che dopo aver finito il giugarello restassimo intontiti come sassi. È un gran gusto il fregà, ma per goderlo più a ciccio ci vorria che diventassi Gertruda tutta sorca, io tutto gello. Questa si chiama La Carità Domenicana. Persone pratiche che non sempre li fate al santuffizio, tutte le genti aretiche e schismatiche le sarveno con l'ultimo supprizio. La carità domenicana, la carità, ah, la carità domenicana, la carità, ah, ma siccome li casi e le drammatiche pigliano per esempio Caio Tizio e li sterpena sangue in sulle natiche per convertirli in medaglia a giudizio. La carità domenicana, la carità, ah, la carità domenicana, la carità, ah, e sede intanto organo inquisitore che li fa sfragella per loro bene, beve il suo mischio da lode al Signore, forte fratelli, strilla la cugini, liberiamo i figli dalle pene dell'inferno e quanti neri crostini, la carità domenicana, la carità, ah, la carità domenicana, la carità. Bever suo mischio e allode al Signore, forte fratelli, strilla la Guzzini, liberamo sti figli dalle pene dell'inferno e quanti gnelli e grossini, e quanti gnelli e grossini, oh, e quanti gnelli e grossini, la carità domenicana. Domenicana,
Adesso passiamo al segmento dello spettacolo dedicato ai quadretti di vita quotidiana nella Roma del 1800. Maurizio Mosetti sul palco reciterà per voi La Bona Famiglia. Mi nonna, a un'ora di notte che vietata, se leva da filà, povera vecchia. Attizza un carboncello, ci apparecchia e mangiamo due frunni d'insalata. Qualche volta se famo una frittata e si la mette al lume, ci si specchia come fossi attraverso d'un'orecchia. Quattro noci e la cena è terminata. Poi, nel mentre ghiotata e crementina seguidamo un par d'ora di sgoccetto, lei sparecchia e arissetta la cucina. E appena visto il fondo al bucaletto, una pisciatina, una sarvereggina, e in santa pace ce ne andiamo a letto. Contenta sì, va Salvatore, fa quel che vuoi e come Dio ti ispira, anzi io direbbe te porta Dio mira, che in un'età da mettere nei arcare ai piedi all'esattore, prega marito mio, piagni e sospira, vada però che non te vengherà la samofa, ci penserà il Signore. Caccia non fammi la seconda, ricordati in quel caso Calpanea, soffrilo per l'amor della Madonna, c'è sì Montesi e Salvatore mio. Compagni un bacio fino addio, fa piano per le scale, addio, we'll be right back.
c'era una volta un re che dal palazzo m'hanno paura le popoli steditto. Io so io e voi non siete un cazzo. Sori, passalli, puzzaroni e zitto. Fa dritto lo storto e storto il dritto. È vero, è vero, è vero, è vero. Posso vedere a tutti a un tanter mazzo. È vero, è vero, è vero, è vero. Io si ve fo in picca, non ve strapazzo. È vero, è vero, è vero, è vero. E la vita è la roba, io ve l'ho affitto. È vero, è vero, è vero, è vero. È vero, è vero, è vero, è vero. È vero, è vero, è vero, è vero. Drum and bass. Senza titolo o de papa o de re o d'imperatore, quello non può aver mai voce in capitolo. Coste vitto a Norboia peccuriero, interrogano tutti in sur tenore e a risposero tutti. È vero, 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 è vero. Grazie. Maurizio Mosetti sul palco per lo stesso sonetto. C'era una volta un re che dal palazzo mandò fuori li popoli steditto. Io so io e voi non siete un cazzo. Sori vassalli bugeroni e zitto. Io fo dritto lo storto e storto il dritto. Pozza vendeva a tutti a un tanter mazzo. Io si ve fo impiccano un vestrapazzo. Che la vita e la roba io ve l'affitto. Chi abita sto mondo senza il titolo o de papa, o de re, o d'imperatore, quello non può aver mai voce in capitolo. Coste dito, a noi er poi a peccuriero interrogando tutti in sur tenore. E risposero tutti. È vero! È vero! No
9 mesi alla puzza, poi in fasciola fra sbaciucchi, lattine e lagrimoni, poi per laccio in nercrino e in vesticciola col torcolo e l'imbraghe per carzoni. Poi comincia il tormento della scuola, la becè, le frustate, i geloni, la rosalia, la cacca, la sediola e un po' di scarlattina e vermiglioni. Poi vi è l'arte, il digiuno, la fatica, la pigione, le carcere, il governo, l'ospedale, i debiti, la fica, il sol d'estate e la neve d'inverno. E per ultimo, il Dio ci benedica, vi è la morte e finisce con l'inferno.